Per rosa volta tu mi fai soffrire, per rosa volta tu mi fai soffrire Date l'arco ai giovani giovani, così il nostro carnevale va sempre avanti Dobbiamo arrivare alla 166esima elezione, quindi ancora abbiamo altri 100 anni davanti E lo presenterà Mimmo? Eh sì, grazie, e anche il nostro Giuseppe Grazie, grazie, grazie Grazie a voi ragazzi, è sempre in campo col carnevale al gioioso Marea